Immaginate un normalissimo condominio italiano, le vite di tutti i giorni, le routine, la gentilezza tra i vicini. È in questo contesto che Paola, una ragazza come tanta, incontra la signora Lucia. Lucia era una signora anziana, dolce ma tremendamente sola. La sua solitudine aveva un rituale preciso. Aspettava che Paola tornasse dal lavoro per bussare alla sua porta e la scusa era sempre la stessa. Con la voce dolce e un po' tremola chiedeva: Paola, prestami un po' di sale. Portami un po' di sale, tesoro. A volte era zucchero, a volte era il sale, ma Paola sapeva che non era per gli ingredienti in sé, era un pretesto per un po' di compagnia. E ogni volta, come un ringraziamento silenzioso, la signora Lucia aspettava Paola con una fetta di torta appena sfornata. La sua casa aveva un profumo inconfondibile, un mix di dolcezza calda e di borotalco. Era un rituale, una isola di serenità. Ma ogni storia normale arriva il momento in cui la normalità si incrina. Ma un giorno la cara e dolce signora Lucia non bussò. Paola non si preoccupò più di tanto. Pensò fosse fuori per qualche commissione oppure era andata a trovare quel nipote che lei diceva sempre che non veniva mai a trovarla. Ma i giorni furono passando e niente della signora Lucia tornare. E un odore iniziato a permeare il pianerottolo. Un cattivo odore, pesante, dolciastro, terribile. È diventato sempre più forte, provenendo proprio dalla porta di Lucia. Paola, ormai in preda all'ansia, chiamò la polizia. Arrivata la polizia, hanno cominciato a bussare alla porta. Signora Lucia, la polizia, apri per favore. Signora Lucia, apri la porta. Niente, non si sentiva anima viva. Allora hanno deciso di buttare giù la porta. E quando aprirono la porta, mio Dio, trovarono la signora Lucia. Lì, era seduta sul divano, come se stesse ancora guardando la televisione. Era morta lì, da sola, probabilmente da giorni. Il dolore per Paola era immenso, misto a un senso di colpa straziante. Si celebrarono i funerali e la vita lentamente sembrava voler tornare alla normalità. La prima notte dopo la scoperta non successe nulla. Paola era a casa tranquilla con la sua cagnetta. Sì, Paola aveva una cagnetta bellissima, un labrador tranquillo, si chiamava Lady. Ma la notte dopo i funerali tutto cambiò. Paola era a casa, quando all'improvviso bussarono alla porta. Lady, che non aveva mai ringhiato verso un essere umano, si rizzò, il suo pelo dritto, un ringhio basso e continuo che le usciva dalla gola. E poi Paola la sentì. Ma questa volta più piatta, spettrale. Paola, prestami sale, porta il sale e io preparo il caffè. E insieme a quella voce tornò anche l'odore. Quell'odore che conosceva così bene. Torta e borotalco. Ma questa volta non era un ricordo confortante. Era una presenza gelida che la ghiacciò il sangue e le immobilizzò il cuore. Pietrificata, Paola si avvicinò alla porta e guardò dallo spioncino. Le immagini erano distorte. Si vedeva una figura femminile in piedi di spalle. Lei era lì, la signora Lucia. Ma c'era qualcosa di terribilmente sbagliato. Era girata, gli dava le spalle. Paola poteva vedere i suoi capelli e sembravano essere tutti bagnati, come se fosse appena uscita dalla pioggia, fradici. Paola non riuscì a muoversi, non aprì, non urlò, rimase lì, seduta per terra, con Lady che continuava a ringhiare verso la porta per tutta la notte. E quando finalmente arrivò le luci del mattino e il coraggio di aprire la porta,
non c'era nessuno. Ma sul pavimento del pianerottolo c'erano delle impronte bagnate, che partivano dalla sua porta e si dirigevano verso l'appartamento della signora Lucia. E questo è stato solo la prima notte. Paola mi ha detto che questo è continuato ogni singola sera. Poi hanno suggerito a Paola di cercare aiuto e lei l'ha fatto. Ma, come a volte succede in queste storie, l'aiuto umano non è sempre sufficiente contro ciò che non si può spiegare. Dopo notti di terrore, con Lady che ringhiava incessanti verso la porta che non osava più aprire, Paola raggiunse il limite. Non poteva più vivere così. Decise di chiamare un prete, di chiedere una benedizione per la sua casa, per il pianerottolo, per porre fine all'incubo. Il prete arrivò, ascoltò la sua storia con serietà e benedisse ogni centimetro della casa. Al termine, un senso di pace scese su Paola. Era sollevata, forse finalmente era tutto finito. La casa sembrava più leggera, più normale, ma l'incubo della signora Lucia non si era reso, stava solo aspettando. E in quella stessa notte, nel silenzio più profondo, il bussare tornò. Era più forte, più insistente. Lady si scatenò ringhiando, abbaiando, come posseduta. E la voce ancora una volta. La voce della signora Lucia era più vicina, più disperata. Paola, il sale. Paola, con un coraggio nato dalla disperazione, si avvicinò allo spioncino, ma questa volta ciò che vidi fu infinitivamente peggio di una spalla. La signora Lucia era girata, era di faccia alla porta. La stava guardando. E i suoi occhi non erano più i suoi occhi. Non c'era più pupilli, né iridi, non c'era più nulla di umano. Era due pozze di nero assoluto, profondo come abisso, due occhi che la trafiggevano dall'altra parte della porta. Paola urlò. Non c'era più dubbio, non c'era più speranza. Qualunque cosa fosse quella presenza, non era più la dolce signora Lucia che offriva la torta. Era qualcos'altro, qualcosa di malvagio, qualcosa che si nutriva della solitudine della signora Lucia e che ora si era fissato su di lei. A quel punto Paola capì. Non c'era prete, non c'era benedizione che poteva aiutarla. Quella presenza era legata a quel luogo, a quella porta, a quella richiesta incessante. L'unica via di uscita era fuggire. Prese la decisione più difficile e più costosa. Fece le valigie, prese Lady e cambiò casa. Si trasferì lontano, in un altro quartiere, sperando di lasciare tutto alle spalle. E qui, amici miei, arriva la parte più tragica di questa storia. Anche se è passato tanto tempo, non è mai finita veramente. Paola mi ha confidato che, anche nella nuova casa, a volte nel cuore della notte, senti Lady e vedi che il suo pelo drissa tutto e inizia a ringhiare basso verso un angolo vuoto della stanza. E pochi istanti dopo, un profumo inconfondibile si diffonde nell'aria. È il profumo di una torta appena sfornata e mista al dolce c'è anche un antico odore di borotalco. La signora Lucia l'ha seguita, non ha più bisogno di bussare e ormai è con lei. Questa è la vera fine della storia, una fine senza chiusura, senza redenzione, una presenza che non si placa. Vi lascio con questo. A volte la gentilezza ci lega alle persone più di quanto pensiamo e alcuni legami dopo la morte sono impossibili di spezzare. Paola ha imparato a conviverci e noi abbiamo imparato che alcune porte, una volta aperte, è meglio non chiudere mai, perché ciò che è dall'altra parte potrebbe voler entrare per sempre. Scrivete nei commenti cosa avreste fatto al posto di Paola.
E io sono Paola e questa è la voce del sussurro nell'ombra. Iscrivetevi al canale, lasciate un bel mi piace e attivate la campanella di notifiche se a voi piace delle storie come questa. Un saluto a tutti.